Buongiorno ragazzi, sono qui con la mitica Lucrezia. Ciao a tutti! Dal meraviglioso Gianicolo e oggi parleremo di che cosa parliamo, Lucrezia? Oggi parliamo un po' delle difficoltà che gli studenti incontrano quando studiano l'italiano. Premetto che Lucrezia è una fantastica insegnante di italiano, ha un canale su YouTube ormai di riferimento per tutti gli stranieri che imparano l'italiano. Come si chiama il canale? Grazie, Learn Italian with Lucrezia. Perfetto, e quindi oggi parliamo appunto di italiano, ma lo faremo camminando per le bellissime strade del Gianicolo, perché siamo qua in questo meraviglioso quartiere. Cominciamo con la prima cosa che pensi sia problematica per gli studenti di italiano. Allora, la prima cosa che mi viene in mente così su due piedi sono le preposizioni. Perché le preposizioni seguono delle regole nella maggior parte dei casi, però ci sono tantissime eccezioni. E trovo che questo argomento grammaticale si debba in qualche modo studiare all'inizio, ma continuare a ripassare sempre. A volte ho incontrato degli studenti che pensano di saper usare le preposizioni e si trovano ad un livello molto alto di italiano, però non vogliono ristudiare le preposizioni perché pensano che sia un argomento da principianti. Un esempio di preposizione che la gente sbaglia di solito? Beh, quelle più, sbagliate sono quelle usate... No, aspetta. Quelle che pongono più problemi sono di, in, a. Di, in, a, ok. Sì, anche per a volte. Anche per. Sì. E quindi io voglio sfatare questo mito, cioè le preposizioni non sono un argomento da principianti. No, sono d'accordo con te. Sono un argomento per qualsiasi livello, per qualsiasi studente, per tutti. Cioè vanno ripassate e mi piace fare questa metafora, no? Dell'apprendimento o dello studio, che dir si voglia, a spirale. Quindi andiamo avanti, però poi ritorniamo su quel punto, no? Bello l'apprendimento a spirale, mi piace. Ritorniamo su quel punto da un altro punto di vista, quindi studiamo la stessa cosa ma in modo più approfondito. Ottimo, ok, quindi questo è il primo. Anche io sto parlando troppo, mi dispiace. No, va benissimo, va benissimo. Ok, e la seconda cosa? Il secondo aspetto, Una seconda cosa potrebbe essere la pronuncia, e qui possiamo dirne tante, però ne dirò solamente alcune. Allora, il suono PS a inizio parola. Psicologico. Esatto, questo è un po' problematico. Poi il suono gne, il suono gli. Io è difficile anche per gli italiani, come appunto alcuni dicono gli spaghetti, no? Molto spesso le persone non sono in grado di pronunciare gli correttamente. E poi le vocali. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U che a volte vengono saltate. Per esempio la E al finale di parola viene pronunciata I, questo spesso gli anglofoni di vero. più. E viceversa. Anche un'altra cosa, un appunto che mi viene in mente, molto spesso gli americani dicono per esempio Giovanni, loro dicono Gio, Cio, mettono la I. Esatto. Per esempio Giuliani dicono Giuliani, ma in realtà è Giuliani. Esatto, allora quindi questo cosa ci fa capire? Che le preposizioni, scusami, prego. Questo ci fa capire che in italiano le vocali sono sempre piene, sempre no, al 90%. Nel 90% dei casi. Perché ovviamente poi appunto abbiamo la I in funzione di, addolcitrice del suono, quindi serve semplicemente come lo zucchero nel caffè. Esatto, serve semplicemente a pronunciare la G dolce e la C dolce, no? Ok. Poi un altro argomento problematico è la frase comparativa, perché in italiano abbiamo la scelta tra di e che nella frase comparativa, dipendentemente da quello che viene dopo, no? In base alla funzione grammaticale della parola, se avverbio, aggettivo, eccetera. E quindi molti pensando però nella propria lingua, usano sempre solo che. Un esempio? Lui è più alto che Stefano.
e questo non è corretto. Invece si dovrebbe dire? Lui è più alto di Di Stefano, perché giusto. Stefano è un nome proprio, quindi vuole di prima. Stupendo. Ragazzi, ci siamo fermati un attimo per fare una pausa perché fare l'intervista itinerante era bella ma è leggermente difficile, quindi adesso concludiamo quasi. Proseguiamo con le domandine. Allora, direi che un altro punto un po' problematico è la perifrasi, stare più gerundio, che in italiano indica il cosiddetto presente progressivo, quindi adesso io sto parlando e Luca sta tenendo la videocamera. Con difficoltà. Esatto, e sta ascoltando anche. Questo perché rappresenta un problema? Perché spesso viene utilizzata imitando appunto la propria lingua nativa, quindi nel caso degli anglofoni, viene usata questa perifrasi per parlare del futuro. E questo ovviamente non è corretto perché in italiano esiste un tempo futuro e viene usato sempre quello per qualsiasi tipo di azione futura. Quindi noi in italiano non facciamo distinzione tra futuro programmato, futuro incerto o futuro spontaneo, cose così. Abbiamo solo una forma verbale di futuro. E quella è. Okay. Esatto. E poi diciamo l'ultimo punto che mi sono segnata è la struttura tutto ciò che. Si fa un po' fatica a capire la funzione di ciò in questa struttura e quindi spesso sento tutto che si sente appunto in italiano che manca una parte di struttura. Tutto ciò che viene usato insieme è diciamo la totalità dei componenti di questa struttura che dà significato alla struttura stessa. Bello, ben detto, mi piace, bellissimo. Vuoi aggiungere altro? No, in realtà io avrei anche finito. Questo tibio, avrei pure finito, lo tagliamo. Ragazzi, grazie mille, soprattutto grazie a Lucrezia. No, grazie a te, no, mi dispiace un po' la precarietà della registrazione. No, ma questo è il bello, okay. Perché se fossimo seduti a fare la lezioncina così, voi vi annoiereste in maniera tremenda. Invece è divertente vedere Luca e Lucrezia che si avventurano per i campi. Per i campi grammaticali e davanti al famoso cannone del Gianicolo, perché vi ricordiamo che sia io sia Lucrezia siamo di Roma, lei Roma Nord, io Roma Sud, ma tanto è uguale. Trapiantata un'altra parte di Roma. Un'altra parte di Roma. Ragazzi, buona giornata, abbracci e ci vediamo presto qui su YouTube. Ciao.